la stessa e l'ultima ripresa vai Sergio vai vai Sergio vai vai che i suoi sottositi guantoni Sergio vai Sergio che non ti ha figliato mai vai bravo vai Sergio non ti ha figliato mai su lì guantoni su lì guantoni la figliato Sergio vai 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 Sergio vai bravo Sergio bravo Sergio va a rete vai Sergio vai bravo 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 Sergio bravo Sergio bravo Sergio bravo la quarta volta quattro volte andiamo andando poi dici che si manuvi che fai male bravo bravo Sergio bravo bravi vai bravo Sergio bravo�로 bravo Sergio bravo Sergio Grazie a tutti.